Ora parlo la lingua segreta delle farfalle, figlio mio. Ora il mio canto è luminoso, come cascata d'acqua, giovane e ballerina. Ora è mio il dialetto delle allodole, la risata budica delle foglie, l'urlo notturno del lupo. Sono miei i mille chiacchierici delle api. Il tonfo sordo dei tappeti battuti dalle donne, ai loro davanzali. Sono io il valsere che inaugura il risveglio degli amori, la torta che spinge il suo profumo alla porta. Sempre io, la fetta di pane sul tavolo, le tue mani grandi e fanciulle. Sto imparando, sto imparando. Sono io quello che traccia, quello che raccoglie e regala, quello che sparge semi visibili ed invisibili per arrivare a te. Non sorprenderti. Sto imparando. È un mutare forma che incanta anche me. Sgrana gli occhi e vedrai che un mattino qualunque di uno sfrontato aprile ci incontreremo nello spazio siderale tra la tua fronte e i tuoi forti capelli. Sto imparando. Simona Garbarino Sto imparando. Sto imparando. Grazie a tutti